Raga, io non lo so, io vi chiedo una cosa, questo video qua deve superare i 10.000 like come minimo stasera XA Gabi, il vero, il vero hater! Il vero hater del scemo a qualcuno Il vero hater sta dissando tutti, ma dove minchia sono finito? Raga, ho fatto la sfera di 166 litri di raggio di Bedrock Ho sbagliato, raga No, raga Raga, ho fatto crescere le skyward Oddio santo Hai cresciuto il server, raga, ho fatto crescere il server, va bene Iii, iii, macci burlone Ehm, mi sa che cresce davvero tutto, raga, perché non mi fa entrare negli skyward Ho fatto crescere il server, raga, ma zio pera Mi fa entrare negli skyward, non mi fa entrare, raga Ma, aspetta, proviamo a chiederglielo, raga Il vero hater Come hai Conosciuto questo server, boh, questo qui è a caso, raga, è a casissimo Vediamo cosa scrive Guarda se chi cazzo sei, tanto guarda Sarà proprio palese, eh, palesissimo Mia moglie mi ha parto Ma come, mia moglie Ma come Ma come Bambini di merda Raga, ma sta degenerando Raga, chiediamoli quanti anni ha Aspetta, quanti anni hai Quanti Sì, anni con l'acqua, eh Quanti anni hai Non so, mi spara più di 20 e muoio, raga E tu chi sei? Sono il founder di questo server Come 39, raga Come 39 Ma te odi gli youtuber? Ma chi ti si in culo mi ha scritto Mi ha scritto, ma te odi gli youtuber? Ah, endermano scrive no Vediamo il vero hater cosa scrive Raga, rido Rido un foto Hanno rovinato questo gioco fantastico Da quanto giochi Da quanto giochi Secondo me questo è uno di quelli ragazzi grandi Hanno creato bimbi minchia Perché questo qui secondo me è uno di quelli che gioca da tipo da 4 anni Dalla prima alfa Dalla prima alfa, raga Non ci credo, raga Non ci credo Non ci credo E perché sei entrato qua? Cioè, ci deve essere il motivo, raga No, raga, cosa sta succedendo? Che cosa sta succedendo? Tu chi sei? Non è normale il vero hater Non rompere i coglioni Ma what, raga? Sta degenerando Ma che cavolo No, raga, questo qua Questo qua secondo me è davvero grande Però voglio capire come è arrivato al nostro server Perché, raga, questo è il mio server alla fine Cioè, in qualche modo Se sei una youtuber ti hackerò il canale Va bene Vieni pure Ti aspetto Ti aspetto Voglio vedere cosa... No, raga, io voglio capire Però voglio rischiare la domanda di prima E perché sei entrato qua? Marcio, il mio idoneo io non lo faccio insultare Che bomba, raga, Endermanuel Ma sei il vero marcio, raga C'ho il founder don State zitti Guarda chi c'è No, raga, no, raga No, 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 no Voglio capire... Raga, scusate se il tron non è in partita Ma qua veramente sta degenerando, eh Non devo rispondere a nessuno Ma... Senti, secondo me Hai figli? Magari il figlio mi segue? Ma hai figli? In partito che non fa neanche il messaggio Aiuto Ho bloccato tutto, raga Mi sa che è crashato Ma hai... No, raga, se questo chi dice che ha figli Muoio Mi dice che ha figli Quattro, ma come, quattro Ma come Seguono YouTube Adesso vedi che insulta pure i figli No, raga, sto malissimo Iscrivetevi al mio canale Vimeo Ma che sta dicendo, raga? Ma che cazzo? No, non dice niente, se riguarda i figli Bella un cazzo, scemo No, raga, io voglio capire Aspetta Seguono YouTube Vediamo se risponde Non seguite sta gente No, raga, sto... Io vi giuro Ho paura di quello che succede Meno male che sto dicendo una webcam separata Così vi lascio la chat bella in grande Marci, ti sto buttando dislike all'ultimo video Che cazzo? Ma perché? Ma questo è il mio hater Ma che merda Ma sei un hater? Ma sei un... Hater Ma scusa I tuoi figli Mi seguono? No, raga No, raga, sto male Sta malissimo, sta malissimo Purtroppo io ci sono a tutte le fede e ci sto da lontano Raga, questa cosa è bruttissima Cioè, raga, è uno di 39 anni che mi dice una cosa del genere E' minchia da mettere in carcere Non risponde alla domanda, eh Io lo riscrivo Punto Col punto finale Vediamo se risponde adesso Raga, l'ho scritto tre volte Tu che vuole evitare la domanda perché sa che mi seguono? E' erosica il fatto che mi seguono? Solo un idiota di nome Ren? Ma che cazzo? Ah, oddio, c'ha un figlio che mi segue No, raga Raga Fagli vedere chi c'ha la più grossa Raga, cosa sta succedendo? Cosa sta succedendo? Che cosa sta succedendo, raga? Il delirio Ah, no Ok Il figlio segue Ren Non Ren è il nome del figlio Segue Ren il figlio No, raga Che cazzo? Raga, adesso io non gli rispondo più Lo banno sto qua Perché, vabbè, è giusto così Abbiamo scoperto che abbiamo un hater di 39 anni E siamo riusciti un po' a trollarlo Raga, io non lo so Io vi chiedo una cosa Questo video qua deve superare i 10.000 like come minimo stasera Quindi dovete mettere like ovunque Dal telefono Vi piazzate qua E schiacciate like Ok? Ok Al Games Week Ricordate di me il Games Week Ma lascialo in pace un po' Raga, di noi pianucci ti verrà a parlare Ma che cazzo? Raga, lo bagniamo? Mi ha scritto raga, lo bagniamo? Sì, sì, sì Sì, raga, sì, raga, bagniamolo Bannami tanto e non troverai in tutti i modi Ti banno Ti banno del tutto Allora, banna il vero hater Chiudiamola così, ragazzi Ah, devo mettere la motivazione Insulti Anzi Anzi Aspetta Stalking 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 Vabbè, ragazzi Ci vediamo in un prossimo video di troll Lasciate un like e un commento Da Marcia è tutto Bella Ciao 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 Ciao